Minchia, già c'è il volume altissimo, già non mi rialzo Già c'è il volume altissimo, raga Aspetta, aspetta Vabbè, altissimo però per voi non dovrebbe essere troppo altissimo In caso fatemi sapere, raga, se l'audio è troppo alto e non mi sentite Allora, gioca, impostazione, gioca, nuova partita Allora, io avevo fatto, vabbè, una partita di prova così a caso Seleziona, vabbè, seleziona vuoto Cambia nome Personalizza il nome Dove cazzo è? Ah, qua Artemio Personalizza il nome Sì, ma è troppo alto il volume, raga Allora, vabbè, indietro, vai, vai, basta, va Gioca Mamma mia, ragazzi I brividi, così Attenzione, caffietto uno, raga, parte tutto così La storia di madre Teresa Only, only, only Vediamo che storia Ma, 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 ma sicuro Non so chi di voi lo conosce sto gioco, raga Solo se vi può dire Si ha una storia Guarda, raga, ho natale passato Vediamo, vediamo Vediamo, vediamo Abbasso un po', ma adesso tu come lo senti il gioco? Più opinioni Come cazzo sono? Ehi, ehi, animal Minchia, raga, ma, ma, oddio Pierpaolo Si è incazzato Oddio Ah, corpo in decor Minchia, già Giorno 1 Attenzione Minchia, raga, come comincia tutto con corpo in decor Quindi è la, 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 madre Teresa Ma, colpo in decor È tutto collegato, raga Tutto, è, è tutto legato Vediamo, vediamo Vediamo che cazzo succede Ma io cosa devo fare? Io non lo so, raga Oh, per chi di voi lo conosce Devo comportarmi bene Sono Artemio E farò il bravo, vai Mi ha detto che ti aspetta Don Mastino Ciao ragazzi A dopo Va bene, va bene Ah, ok, ma già sono iniziato Ok Fuggi dalla scuola Prima che suor madre Che chiameremo madre Teresa La sua raga attiva Ti prende Ah, vabbè Quindi posso uscire liberamente così Un minimo di rispetto Mamma mia, raga Aspetta Mi devo un po' ambientare con i tasti Un attimo Un po' di pazienza Perché stai laggando Ma buon Porto del santo Ma buongiorno Io chiudo tutto Chiudi, chiudi Oddio Ma mi sono chiuso insieme Io alla porta Sai, cosa faccio qua? Nasconditi Eh, ma sta laggando Raga Ora mi sa che Mi sa che abbasso un po' Non so perché laggo Posso uscire allora? Non mi ha sgamato lei Allora si, buttana Attenzione Grazie Ma lo scopo qual è? Io cosa devo trovare? Non so cosa devo fare Non so manco come cazzo mi abbasso Mi sta inseguendo Ma così mi abbasso Non vedo l'ora di mettere una maschera nella tua stupida faccia Posso passare qua sotto Attenzione Tecnica Oddio Se ne vada Se ne vada Oh porca puttana Offesa Mamma mia Mi sono cagato Che cazzo è successo? Come torna al gioco? Adesso ho cliccato Ho cliccato Tanti Oddio Mica sia bassa Un gruditore Un gruditore Non lo sapevo Ah Corpo Un gruditore Ti giochi comunque quando sei abbassato sotto qualcosa ti salvi Giorno 2 Mica ma è a tentativi quindi Sono tipo le vie Il dietro misterioso Ah Ah ho trovato le missioni Vaffanculo Allora attraversa il ponte Trova tre fusibili Inserisci il quadro elettrico al secondo piano Mica al secondo piano Allora ok Quindi io devo trovare tre fusibili da portare al secondo piano Ok non me lo ricorderò mai Però provo a fare quello intelligente Guarda in alto Ah ok guarda in alto Il ponte nella stanza accanto All'ingresso principale della scuola Segui il consiglio del dipinto Ti servirà un oggetto lungo Potrei sempre usare il cazzo però Non penso che Deve esserci dentro qualcosa di importante Non si apre Ma forse lasciamo la catena Scatola di biscotti Ma io cosa faccio con questo? Faccio rumore! Entra sul condotto Entra sul condotto Madonna Passo da qua Non mi ha visto Sta passando da qua Sta passando dal condotto Minchia raga però Ste laggate che mi tirano Non so perché le tira Beh vabbè ma allora sei veramente L'apice della rottura dei cazzi Cos'è un altro indietro? Vi lieto mistero Puoi lanciare oggetti per attirare Per attirare Sor Madeline Ah vabbè ma questo l'avevo capito Ho tirato Gesù Cristian E mi stavo facendo sbiamare Ah ma sono uscito Arrivederci ho vinto il gioco Raga minchia Ma io esco Ma ne vado Comunque devo andare al piano superiore Devo tolare i fusibili Ma che minchia Mi ha fatto una foto con Madre Teresa che mi segue Avanti Chiave speciale Chiave speciale Che scavalca Aspetta Eh si Puoi scavalcare Cazzo Nell'anima Voodoo Grazie bro Te l'ho dicendo C'è una da vista Ma grazie anche Che il mio cuore Non lo puoi riparare bro Ormai è finita Allora Io ho la sacra bibbia qua Se non sbaglio Pagina 5 Versetto 6 C'è scritto Che tu si butta Caputana lui Qua c'è un condotto Eventualmente per levarmi dal Dal cazzo Aspetta che c'ho l'ansia Ragazzi un attimo Fatemi vedere un attimo Eh lo sapevo Eri una grande troia Prima di farti sorella Lo so Trema il pad Fatemi staccare il pad Che mi trema il pad Mi mette ansia Che mi trema la scrivania No No Non c'è niente Minchia Vabbè che quando si abbassa È inquietante Ragazzi se passa di qua Lo vedete Che è inquietante L'avete visto L'avete visto Minchia Si mette a pecorella Oddio Minchia è furba pure Pure furba Ma lì si può salire C'è una scala nel cesso No Di nuovo devo sce No Porca Vabbè Ti coglioni Fammi salire Se mi nascondo qua Così a caso Ma io la sento qua E infatti è qua Però non mi ha visto In teoria Tiro un diversivo Così a caso Devo risalire Dove cazzo erano Adesso le scale Ma poi io che non ho Orientamento Ragazzi questi non sono I giochi che fanno per me E qua E non c'è corrente Ah quindi poi da lì Io posso uscire Ma non vedo un cazzo Vediamo qua Che è tutto incendiato Qua c'è No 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 Stai piano Ragazzo sono No dai Ma porca No E vabbè Che vita Ti tiro un fusibile In dei corna Oddio Ce l'ho fatta A caso Ragazzi a caso Va bene Va bene così Va bene così Un altro consiglio qua No no Non è un consiglio Oddio qua Lo devo mettere il fusibile Sono morto Dai che ce la fai Corpo in dei corna Perché cambiano pure gli spawn Dai ma è impossibile Se cambiano gli spawn È impossibile Prendi la madonna Ah no Ah perfetto E di nuovo No ho fatto rumore qua Minchia sono un coglione Va bene va bene Saliamo sopra E mettiamo il fusibile Saliamo sopra E mettiamo il fusibile Il fusibile Era sopra Vabbacculo È giorno 4 Ah quindi io Fin quando ho le vite Comunque muoio E lascio le cose Quindi lei non mi uscite In teoria nel gioco Lei mi mette in punizione Anche se In realtà Ceppaglio 4 corpi Martire Donda la testa Però Siamo solo messi in punizione Siamo Siamo vivi Stiamo bene Dai Minchia Ragazzi Ma che gioco di merda Però E che cazzo Si sempre Inutile scappare Ti prenderò ogni volta Guarda me ne sono accosto Cioè però dai Che cazzo Minchia è proprio dove devo andare io Tafano spawnare Dammate Teresa Minchia Ultimo giorno Minchia sono una merda Sto gioco Mi ha visto Perché non compare la musica subito Dai Dai No Questo è l'ultimo giorno Minchia non mi prenderei mai Mi butto qua negli imperi Posso salire Sali Non è una scala che porta qualcosa Ma lei non scende da qui Ah non scende da qui Ah apposta Non scende da qui Passa da sotto Ma guarda che inquietante sei Maggi Teresa Chiudi la porta Così la rallentiamo Nei movimenti Chiudi tutto Ragazzo sono qua Ottimo Questo è un posto nuovo Non mi ha visto Vattene Vattene Non entrare Non c'è nessuno qui Attenzione Ecco il do martir Che convinta Ragazzi C'è andata Eh vabbè Ma allora sei buttana Dai Porca Puttana L'ansia Attenzione Attenzione il panico Sali sopra Sali sopra In teoria dovremmo farcela Esplorare Meglio sopra Qua c'era una scala Nel cesso Me la ricordo Eh vabbè Ma c'è il catenaccio Ragazzo Rumpo Che corna Minchè è bloccato C'è un altro condotto Dove porta il condotto Maria ti prego Madre Teresa Mi lasci Ragazzo è un altro fusibile Io non li trovo Sti fusibili Cioè è impossibile Che tre fusibili In una casa Eh Dai Sono cagato Minchè veramente Non è tipo in cucina Un altro fusibile Aspetta Aspetta Minchè raga Adesso con calma No adesso minchè cammino così Non me la possono far spawnare qua sempre Ok Adesso con calma Indica sulla bambolina dove l'uomo cattivo ti ha toccato Indica sulla bambolina dove l'uomo cattivo ti ha toccato Cazzo è successo? Madonna mia Era il suono tattico Manca l'ultimo Qual è la bambolina dove l'uomo cazzo mi ha toccato In che senso? Grazie per il follow Silenzio Silenzio Cazzo era la porta che si apriva col pulsante Eccola No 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 Buttana Buttana Dimmi che c'è un checkpoint Il cancello ti ha fatto rumore Ok ok che hai fatto molto Eh va Dai ma sei la più grande Madre troia No madre teresa No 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 Sono chiuso Sono morto Dai dai che l'ultimo No no io esco Posso salvarmi Posso salvarmi Mamma mia Meno male che ho reagito Di pusso Mamma mia il sound Che è comparso ora il suono dell'acqua Ragà minchia Ehi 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 Chi mi ha visto Chi mi ha visto Perché sto suono Mia mi ha visto da là Eh dio mio Ma che occhi Sì no Che sguardo Sì ma io cosa faccio No qua mi chiudo di nuovo Cazzo magari non mi vedo Penso che mi abbia visto Così La butto Lei Lei è tinta Attenzione Lei è tinta Oh raga Qua ho la va Ho la spacca Io salgo sopra Apro quella porta lì E spero che lì ci sia un passaggio Se no mi chiudo Raga E se mi chiudo Sono morto Non ho altre Trovato lì Ma c'è lei che mi insegue Mette ansia Voglio guardare le cose con calma Quale se ne deve andare Criamo la mia pelle Ah ma è aperto qua Ma sti cazzi Ma si era aperto Era tutto facile Ma il cazzo Stavo girando Si può una bella sedia qua Allora abbiamo la madonna Mamma mia raga Non ho mai Trattenuto il respiro Così a lungo Cioè Polka puttana lanza Eh vabbè Dai perché sei ritornata Dai no Non mi dire che mi hai fatto sperare Inutile Mi hai illuso Così mi illudi La tarte Io me ne vado Me ne vado Mi sento più Mi chiudo Mi ha visto Come cazzo vado Maria dimmi che non mi chiudo qua Per favore Ok ok Qua c'è abbastanza spazio Per giocarmela Devo vedere se c'è qualcosa Ma devo trovare tipo Guarda Ah ma c'è l'indizio Guarda in alto Dopo aver attraversato il ponte Nella stanza Accanto all'ingresso principale Della scuola Segui il consiglio del dipinto Ti servirà un oggetto lungo Allora intanto Guarda in alto Lì tipo Oddio Ma qua c'è qualcosa Mi servirà un oggetto lungo Comunque secondo me Un piede di porco Che devo trovare Perché Perché ci sono anche le tavole Madonna mia Guarda sopra Punta di lì Aspetta aspetta Che un paio di puntini Si stanno collegando Anche se ho la situazione Che non c'entra un cazzo Però noi saliamo Così a caso Porta C'è un paio di cazzi Eh vabbè Quel cammino Sembra molto alto Mi chiedo Come potrei raggiungere Ah quel cammino Minchè quel cammino Ma così Ma l'ho raggiunto Il cammino E ora Esploriamo Esploriamo Mondi paralleli Settiamo da qua Il cazzo scende così È un mistero Insomma risale Se ne pente Già che non c'è lei Un oggetto lungo Una scopa La scopa Dai veramente Può servire la scopa Dopo averte la scopa La scopa La scopa Segui il consiglio Del dipinto Ma che cazzo Ragazzi Ma che cazzo Ah vabbè Perché è il mio nome Ok Ma che cazzo Violino Non c'è Lungo No che cazzo fai Ma stai facendo rumore Coglione Il titolo del gioco Lo trovi anche Sul titolo Su Twitch Ma qua due scopa Ragazzi Non penso No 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 Sono molto Ragazzi Corpo De corna Madre Teresa No Pierpaola No Pozzuolo No Ho vinto Figlio di puttana Ma di una grande puttana Guarda io L'unica cosa Che voglio sperare L'unica cosa Che voglio sperare Che almeno Lo spawn Dalle con la vacuna Cazzo Si tiene premuto Space Per saltare Il filmato A due ore Che tengo premuto Ma io spero Che almeno Lo spawn Non cambi Ragazzi Delle cose Veloce Sorga puttana Forse per Madonna Mi sono cacato Ora Non ho capito Tutti Senza che ho fatto Rumore Che ho fatto rumore Mincazzo Vai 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 Ho fatto tutto Scatola di biscotti Oddio Minca puttana Minca puttana No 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 Minchia L'avevo buttato Uber I porco Ma se Se faccio così Penso che non viene fotte un cazzo Minchia raga ma è Questa che è hoppy Ho avuto tutti gli obiettivi Ragazzi Prendo il cazzo Prima però Maria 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 Mi ricordo di più Prendi la scatola Ok ho vinto Exit Se trovassi la chiave Ma forse La chiave Nella scatola di biscotti Forse Ma so che non ho il tempo C'è una troia Che mi insegue Non posso aprirla io È incastrata Forse se Che la facessi cadere dall'alto Devo salire Ho capito il senso Devo salire Dove ero prima Sul tetto Ragazzi Veditemi Trovatemi il gioco Dove tu per aprire Una scatola di biscotti Ti arrampichi Nel tetto Di una scuola E la lancia Dopo Vabbè Ma lei si arrampica Ragazzi Perché se si arrampica Sono morto Non penso che si arrampica Io mi auguro Che di no No se si arrampica È finita Ragazzi E qua è una strada singola Come cazzo fa Almeno che qua Su questo tetto Potrei agire L'ho capito Ragazzi Devo buttare La scatola di biscotti Sul camino In questo modo La trovo Poi nella Ma che rottura Di coglione Sicurezza Alzati La scatola Si è aperta Ok Perfetto Abbiamo trovato Il senso Della nostra vita Ragazzi Minchia ragazzi Ho paura Ora scendere Stai scatola Ecco adesso Il grande problema Della vita È trovare Quella strada Da notare La porta Personalizzata A te Ora dove cazzo Era la strada Che poi io per si Per no ragazzi Non si sa mai Dal momento che non ho oggete Io per i porco Me lo prende lì Non si sa mai Può servire più avanti Ora dove cazzo Era la strada Che portava in cantina D'altra parte Che ha queste illusioni E false speranze Che mi dà sto gioco No vabbè Allora arrivato a sto punto Ragazzi Era giusto Era dall'altra parte Per forza Ragazzi È impossibile Che non l'abbia beccata Due ore che gira Tramo cazzo Ma non potrei Nella qualsità E sta scopendo Per i porco Che mi sembra più adeguato Alla situazione L'abbiamo trovato Io direi Un grande bastardo A molesto Vai nella scuola Capra Affan Guarda come si è vendicato Eh che cazzo Oh La chiave Lascia cadere La prendi tutto Ok Ho la chiave Adesso cosa devo fare Mi sono aggiornato Ma non c'è aggiornato Vabbè Devo uscire Devo andarmene da qui E la porta Era sempre qui Una porta con un catenaccio Con scritto No Non morire Ma se muoio ora Ti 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 bestemmia Fossi assai Che diventa cattolica Tutta una volta Eccolo Eccolo Vai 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 Oh Attenzione Che cosa è successo Come c'è un allarme Eh che cazzo vuoi Ma scat Ce l'ho fatta Da notare Il personaggio Che corre così Con un movimento Sinuoso C'è fatta Ah ma continua Attenzione Madre Teresa Comartiero Già pronto A fare Le kill Dall'alto Ma un'altra Madre Teresa Sosuoro Attenzione Colpo di scena Raga Ah minchia Ci sono i lamenti Che c'erano prima Raga Uniformi Vestiti Ma dove siamo Tipo Sembra un carcere Usa questa nuova rampa Per accedere a nuove aree Scuole Scorciatoie Per scappare Con il furgone Ma io devo fare Tutto sto gioco Con cinque vite Cioè nel senso Se io perdo adesso No Ah vabbè L'ho fatto Stai fare Se io spegno 15 euro Per chi ha Per farmi pegliare Poco Luzione Ma veramente Aspè no Voglio fare un tentativo Giusto per vedere un po' Va bene ragazzi Dai Ci salutiamo Aspetta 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 Che qualcosa È cambiato Perché qua Non c'era il biglietto Raggiungi la lavanderia Vestiti macchiati E fuga in furgone Attenzione Continua Però lo continueremo Pepe Decidete Però lo continueremo Domani In ogni caso Io questi episodi Ve li metterò su youtube Ovviamente non vi faccio Un episodio di youtube Ovviamente non vi faccio Un episodio su youtube Dove giro in mezzo A giro Per cercare Una cantina Tutto tagliato Tutto easy Comunque Ragazzoni Dai Che io Si è fatto Anche tardi Buonanotte Cane Incazzato E cerca Di calmare Perché te vero Incazzato Salutiamo pure TikTok Signore di Siciliana Doc Sei unico Ciao Sly Come ti chiami Sei unico Mi aggiungi Mi aggiungi Mi aggiungi Mi aggiungi Come ti chiami Sei unico Ciao Sly Come ti chiami Mi aggiungi Puoi rispondere Ma passa su twitch Perdonami Siciliana Doc Signori Io vi ringrazio Per la compagnia Di questa sera Aspetta che chiudo Su TikTok Buonanotte Ticchi e tocchi Ok TikTok lo chiudiamo Che forse laggavo Anche per questo Ragazzi Comunque forse Ho ottimizzato Un po' col culo Anche sto gioco Buonanotte a tutti Ragazzi Grazie per la compagnia Che mi avete dato Vi lascio con questo freestyle Tutto canzarbaglio Materia Niente ragazzi Io vi saluto Noi ci vediamo Nel prossimo episodio Di Sky Capo Bianco Va bene A domani ragazzoni Fedetech Comunque ci dobbiamo sentire Bro dai Ci facciamo una uscita Da tattica Va bene Dai Buonanotte per le mie Buonanotte per le mie